Oggi vi mostro la mia collezione di cristalli e voglio anche spiegarvi come la utilizzo per le mie pratiche magiche e divinatorie. A dopo! Ciao a tutti, benvenuti nel mio canale. Per chi non mi conoscesse, sono Minty di Minty Tarot, sono una tarologa e cartomante, ma anche un coach di sviluppo intuitivo. E, aiuto soprattutto i lettori tarocchi a migliorare la loro connessione con l'intuizione durante la lettura delle carte, in modo da avere dei responsi accurati e professionali. Oggi, come ho anticipato, voglio mostrarvi i miei cristalli, quelli che utilizzo sia per le mie letture, per potenziare le mie letture, quindi per le mie pratiche divinatorie, ma anche per i miei atti di magia. Uso i cristalli perché riescono a influenzare, a cambiare le frequenze vibratorie di ciò a cui stanno accanto. Noi tutti siamo fatti di energia, il nostro nucleo centrale, diciamo, è energia, non solo noi, ma tutto ciò che ci circonda, quindi questo tavolo, il divano, tutto, animale, minerale, eccetera, vegetale, eccetera, tutto è fatto di energia. I cristalli hanno una struttura geometrica interna, crescono secondo una struttura geometrica che riesce appunto a influenzare a cambiare le frequenze vibrazionali delle nostre energie, delle energie di tutto ciò che è accanto a loro. E quindi sono uno strumento molto utile, neanche particolarmente costoso, per potenziare la nostra capacità intuitiva, ma anche per altre funzioni, tra cui quella di potenziare i nostri lavori magici. Prima di tutto vi mostro i tipi di cristalli che ho. E poi vi spiegherò alla fine del video alcune pratiche da utilizzare con essi. Dunque, li ho divisi per categoria, questi sono quelli che utilizzo per potenziare il radicamento e per proteggere le mie energie. Dunque, innanzitutto il radicamento, perché tutti coloro che lavorano con i tarocchi o comunque sono operatori olistici hanno un po' la testa fra le nuvole, io per prima. E soprattutto quando leggiamo le carte, quando facciamo attività meditative, ma anche durante gli atti magici, succede che le nostre vibrazioni aumentano anche troppo, nel senso che poi ci sentiamo, potremmo sentirci un po' con la testa che ci gira, oppure potremmo avere dei mal di testa, oppure avere proprio delle nausee, cose di questo tipo. E quindi è importante avere con noi qualcosa che ci radichi a terra, cioè che ci rimetta con i piedi ben piantati in terra. Tutte le pietre, diciamo, nere hanno questa proprietà. Questa è una onice nera, questa è una shungite, questo è un quarzo fumé e questa è una turmalina nera. Quindi potete tenerle sul vostro piano di lavoro quando fate
dei lavori magici, oppure tenerle accanto a voi durante la meditazione, tenerle in mano per radicarvi di nuovo a terra dopo le letture di tarocchi, dopo la meditazione, eccetera. Ehm, è importante questa parte del radicamento, ho anche un video che posterò qua in alto, perché si sottovaluta molto il radicamento. Invece è importante perché se nel breve periodo potremmo avere problemi appunto di mal di testa, di leggerezza, di giramenti di testa, eccetera. Nel lungo periodo, se non si pratica il radicamento, non si tiene in cura di questo aspetto, si possono avere anche come dire, degli episodi di sconnessione dalla realtà, ecco, mettiamola così. E quindi è importante come dire, lasciarsi andare durante le pratiche meditative, magiche, divinatorie, eccetera, però è anche importante ritornare sul piano terreno una volta che l'abbiamo finite, perché altrimenti non riusciamo più a connetterci, a realizzare di essere sul piano terreno nella vita di tutti i giorni, cioè rimaniamo sempre molto disconnessi nel lungo periodo, quindi è importante. Quindi queste pietre nere o comunque scure hanno questa funzione molto importante di tenerci radicati a terra. Un'altra funzione che hanno è quella della protezione, sia da attacchi psichici esterni, sia da vibrazioni basse che possono venire in contatto con noi quando i nostri canali psichici sono aperti, quindi magari durante le letture, durante la meditazione, eccetera. Per questo motivo, appunto, consiglio di tenerle vicino a voi e in particolare la tormalina è un grandissimo protettore. Io uso anche un braccialetto di ematite che fa proprio da riflettente, cioè respinge indietro le vibrazioni basse perché fa un po' da specchio come vedete e quindi anche l'ematite va benissimo in questo senso. Ehm, io non sono molto fissata con pericoli che possono venirci incontro durante la lettura dei tarocchi. Ho fatto un altro, un altro video su questo che vi consiglio di vedere. Leggere i tarocchi di per sé non è pericoloso, assolutamente. Io insisto su questa cosa. Ho preso queste pietre perché lavorando online, no, con i miei account social, con YouTube, eccetera, vengo in contatto comunque con energie di persone che non conosco e siccome nei social, in internet c'è di tutto, secondo me bisogna proteggersi, però di per sé non è che le uso ehm, perché leggere i tarocchi sia pericoloso, le uso perché internet di per sé può essere pericoloso. Bene, adesso vediamo invece altre che io uso a livello per equilibrare l'emotività in generale e sono ovviamente il quarzo rosa, poi abbiamo il diaspro unachite, la fluorite verde e l'opale bianco. Queste sono delle pietre che equilibrano la parte emotiva, emozionale, danno calma, serenità, perché lavorano soprattutto sul chakra del cuore,
l'opale bianco lavora anche molto con i cicli della luna, quindi anche a livello proprio di umore, in questo senso, di stabilizzare, diciamo, l'umore in questo modo. E a livello quindi magico possono essere utilizzate appunto per migliorare noi stessi, per equilibrare le nostre energie, eccetera, ma anche per creare un ambiente di serenità attorno a noi, per migliorare i rapporti relazionali con altre persone, per manifestare amore, manifestare serenità, eccetera. Ehm, Chiaramente migliorando la nostra emotività, smussando, diciamo, i nostri picchi emotivi, ci tolgono molto dramma nella nostra vita e quindi migliorano anche il rapporto con la nostra intuizione, perché chiaramente se siamo estremamente emotivi non riusciamo a distinguere i messaggi intuitivi da dalle nostre paure, dai nostri eccessi emotivi. Quindi sicuramente servono, coadiuvano anche il lavoro intuitivo. Poi altre che volevo mostrarvi sono l'agata azzurra che io utilizzo per migliorare la comunicazione, visto che appunto durante le letture, no, di tarocchi mi permette di dare un messaggio chiaro delle carte ai miei consultanti e è utile ovviamente durante Mercurio retrogrado, perché Mercurio retrogrado, che è quando appunto Mercurio, il pianeta, sembra andare un po' in senso contrario nel cielo, è un effetto ottico, però ha un effetto reale nella comunicazione. A me personalmente mi si rompe sempre di tutto, dal cellulare al computer durante questo periodo. Appunto questa pietra migliora la comunicazione, soprattutto è importante nel periodo di Mercurio retrogrado. Poi queste pietre che sono la calcite arancio, la pirite, che è più che una pietra un metallo, l'avventurina verde, il quarzo citrino. Queste le utilizzo per attirare, manifestare abbondanza nella mia vita, anche proprio a livello di prosperità finanziaria, ma non solo, perché sono tutte pietre che lavorano molto anche nel terzo chakra, cioè quello del plesso solare, quindi aumenta la mia energia, aumenta la sicurezza in me stessa, eccetera. Attenzione al citrino, questo è un quarzo citrino, non so se lo notate, ha dei riflessi, è trasparente ma ha dei riflessi giallo paglierino. Ehm, Solitamente se andate nei negozi esoterici non trovate questo, lo chiamano quarzo citrino, però in realtà è una pietra di minor valore che ha dei riflessi molto più forti. Invece il vero quarzo citrino è più pallido, vedete? E più costoso rispetto a quello che trovate nei negozi esoterici. In generale vi consiglio di comprare le pietre nei negozi specializzati che vendono cristalli e non nei negozi esoterici, perché appunto potete trovare delle pietre che vengono chiamate quarzo citrino e non lo sono, trovate l'opalite che non è una pietra, non è un cristallo, bensì è un vetro. Quindi andate nei negozi specializzati in pietre e cristalli, perché lì trovate delle pietre vere, insomma, non rischiate di comprare cose che non sono, ecco. Mm. Poi ho tutta una serie di cristalli che io utilizzo per aumentare l'intuizione e quindi durante le mie letture. E abbiamo l'ametista,
la fluorite viola, ehm, la selenite e la pietra di luna, che è questa che vedete nei miei anelli, e le perle in generale, sia di fiume che di mare, qualsiasi perla va bene. Dunque, queste sono tutte pietre che vanno benissimo per aumentare la vostra intuizione, la vostra connessione con i piani sottili e canalizzare messaggi intuitivi, quindi potete indossarle o tenerle vicino a voi durante la meditazione, durante le letture o anche sempre, io queste sempre li utilizzo per appunto sentirvi molto più connessi e aperti verso i messaggi intuitivi. Come vedete, appunto, potete comprare dei gioielli con queste pietre incastonate, potete metterle in una gabbietta di metallo e tenerle al collo, potete comprare questi con i buchetti, insomma, potete utilizzarli come gioielli. E sono molto utili appunto in questo senso per aprire i vostri canali intuitivi. Eh, c'è anche, mi scordavo, il lapislazzulo, ehm, che è un'altra pietra molto importante in questo senso per appunto aumentare l'intuizione. Lapislazzo è questo blu con degli ehm, pulviscoli dorati all'interno. Ultima pietra che vi voglio mostrare e che è secondo me molto importante è il quarzo di rocca o quarzo ialino. Come vedete io ne ho tantissimi, cioè tantissimi, c'è gente che ne compra non so quanti. Ehm, ehm, Ho anche un braccialetto. Ehm, perché ne ho tanti? Perché il quarzo di rocca o quarzo ialino è considerato una pietra maestra. Che cosa vuol dire? Ha delle proprietà basilari che la rendono fondamentale. Quindi io se devo consigliarvi di comprare una pietra sola, vi consiglierei il quarzo ialino perché ha un altissimo potere di purificazione, quindi potete purificare le altre pietre mettendo accanto questa pietra, questo quarzo ialino, amplifica, ha un grandissimo potere amplificatore, quindi può amplificare le nostre intenzioni, i nostri atti magici, il potere delle altre pietre, quindi l'intenzione che avete dato alle altre pietre. E può essere utilizzato per qualsiasi scopo. Una volta programmato con una qualsiasi intenzione, poi potete utilizzarlo per qualsiasi scopo. Quindi, per esempio, io ho comprato un braccialetto e l'ho programmato per un certo tipo di scopo. Poi magari lo purifico e cambio scopo, cambio intenzione. Perché come funzionano i cristalli? I cristalli possono essere programmati secondo una certa intenzione. Ehm, I cristalli che vi ho mostrato, no, ve l'ho divisi per, diciamo, proprietà più generali, protezione, abbondanza, eccetera. Però in realtà molti hanno più di una proprietà, ecco. Alcuni possono essere utilizzati per connettersi con le proprie,
i piani alti, però allo stesso tempo servono magari per abbondanza, eccetera. Quindi vanno programmati secondo un certo scopo. E adesso vi spiego un attimo come funziona. Dunque, prima di utilizzarli vanno sempre purificati. Ci sono vari sistemi per purificare le pietre. Io personalmente prediligo la luce della luna, quindi postarli davanti alla finestra durante la notte. In una luna piena, perché in questo modo li purificate e gli date energia allo stesso tempo, perché la luce della luna è abbastanza ehm, tenue e quindi non dà fastidio alla pietra, perché potreste utilizzare la luce del sole, però alcune pietre sono fotosensibili e perderebbero colore. Potete anche purificarli con l'acqua del rubinetto, per dire, però per esempio la selenite è un sale e quindi si scioglierebbe. Quindi se non sapete di preciso le proprietà proprio fisiche delle varie pietre, io per non sbagliare vi consiglio di semplicemente purificarle sotto i raggi della luna per una notte. Dopodiché, una volta purificati, dovete consacrarli, quindi dargli uno scopo e quindi programmarli secondo una certa intenzione. Come fare? Scegliete la pietra e poi la tenete fra le mani e visualizzate l'energia che dalle vostre mani passa alla pietra e potete pensare in continuazione, tipo un canto, lo scopo che volete dare alla pietra. Quindi, che ne so, ti consacro a migliorare la mia intuizione, quindi poi ripetete la parola intuizione tutto il tempo, magari per 5-10 minuti, mettete la sveglia nel cellulare e così sono programmati. Per programmarli potete anche utilizzare carte dei tarocchi, nel senso che per esempio volete aumentare il vostro potere magico, mettete la carta del masso dei tarocchi che utilizzate per gli atti magici e ponete la pietra sopra la carta e ce la tenete per un po'. Ogni tanto vanno purificate e energizzate, anche qui vi consiglio di magari una volta al mese, appunto con la luna piena, metterli in un tavolino davanti alla finestra, anche se non vedete la luna, va bene uguale, e la luce della luna li purificherà e li energizzerà. Come ho detto, comunque il quarzo di rocca di per sé purifica le altre pietre, però va purificato a sua volta a un certo punto, quindi una volta al mese dovete purificare anche il quarzo di rocca, quindi io metterei tutte davanti alla finestra durante la luna piena. Adesso volevo parlare più nello specifico di come utilizzo i cristalli nelle mie pratiche divinatorie e magiche. Dunque, le pietre appunto che sono più adatte a aumentare i miei chakra alti, i miei canali intuitivi, le utilizzo appunto durante le letture e quindi li posso mettere sul piano di lavoro durante la lettura, li posso indossare appunto durante la lettura, li posso utilizzare come pendolo proprio. Ci sono per esempio dei pendoli che sono fatti con, alla fine hanno una pietra. Io personalmente uso l'orgonite, non a tutti piace, che è praticamente una miscela di resina e varie pietre, in questo caso è quella ametista e questo per me
funziona benissimo come pendolo, però in realtà sarebbe un ciondolo, ecco. Quindi le pietre possono essere utilizzate proprio anche a livello di divinazione come pendolo, magari li mettete alla fine di un filo, no? Come la selenite e li utilizzate come pendoli. Oppure li tengo in mano quando medito, li metto sotto il cuscino se voglio amplificare le mie capacità di ricevere messaggi dal mio sé superiore o durante il sonno, o comunque migliorare, purificare le mie vibrazioni durante la notte. Ehm, Poi posso preparare una bottiglia d'acqua con le proprietà specifiche di un certo cristallo. Questa è una pratica molto interessante perché basta tenere una bottiglia d'acqua magari sotto la luce della luna piena con le varie pietre accanto alla bottiglia, e questo porta a trasmettere l'energia delle pietre dentro l'acqua, e poi bevete l'acqua acquisendo quindi nel vostro corpo le proprietà delle pietre. Non è necessario mettere la pietra dentro la bottiglia d'acqua, insomma a contatto direttamente con l'acqua, anzi ve lo sconsiglio perché alcune pietre non hanno non danno pericoli in questo senso, perché per esempio i cristalli non perdono particelle di nessun tipo, però altre pietre sì. Quindi non è comunque necessario che sia la pietra a contatto con l'acqua, basta che sia attorno alla bottiglia. Che ne so, per esempio una bottiglia va bene trasparente, non c'è bisogno che sia colorata tipo questa, però appunto le mettete accanto, e questo porta a infondere nell'acqua, trasmettere nell'acqua che è contenuta nella bottiglia le proprietà delle pietre, e basta tenerlo una notte appunto durante la luna piena. Per quanto riguarda invece i lavori magici, ehm, dunque, se fate un amuleto, per esempio con le carte dei tarocchi, possono infondere le loro proprietà a quell'amuleto o amplificarne l'energia. Se volete, per esempio, creare un amuleto per migliorare le vostre capacità magiche, potete utilizzare per esempio la carta del mago o dei tarocchi e mettere la pietra del quarzo ialino sopra per amplificare la potenza dell'amuleto, oppure un altro tipo di pietra per dare una particolare tonalità a quell'amuleto, per esempio il quarzo citrino per infondere più sicurezza in voi stessi, all'amuleto stesso. Oppure potete utilizzare le pietre come corrispondenze per amplificare appunto i vostri lavori magici. Se li fate con le candele, eccetera, potete aggiungere appunto delle pietre attorno alla candela per amplificare, diciamo, la potenza del vostro lavoro magico, insieme ovviamente alle varie carte dei tarocchi, quelle più appropriate. Potete fare una griglia di cristalli direttamente. Le griglie di cristalli sono delle griglie fatte in maniera geometrica, dove i cristalli vengono posizionati in una certa forma geometrica. Questa per esempio ha un pattern molto complicato, però basta anche solo un triangolo, un quadrato, eccetera. Ogni forma geometrica ha un particolare scopo, porta a un particolare risultato, e al centro potete mettere appunto la carta dei tarocchi che corrisponde, diciamo, al risultato che volete ottenere, e questo amplificherà per esempio il vostro lavoro magico.
Potete posizionare le pietre nelle varie parti della vostra casa, secondo le pratiche del Feng Shui, con i tarocchi, insieme ai tarocchi per esempio. Come vedete, gli usi in magia delle pietre sono tantissimi perché proprio sono tantissimi tipi di lavori magici. Non ultimo, per esempio, potete creare una ciotola per attirare verso di voi particolari risultati, per esempio. Quindi prendete una ciotola, mettete le pietre che corrispondono al risultato che volete ottenere, insieme alla carta dei tarocchi che corrisponde sempre al vostro risultato, insieme magari ad altre corrispondenze che possono essere appunto fatte di erbe, sigilli, eccetera. Quindi veramente il cielo è il vostro, il vostro limite, perché appunto i lavori magici sono di tantissimi tipi e tutti possono essere come dire, potenziati attraverso le pietre. Se volete approfondire l'argomento dei cristalli e di come utilizzarli per migliorare le vostre pratiche magiche e anche come utilizzare il mazzo di tarocchi per migliorare appunto i vostri lavori magici, contattatemi pure perché io ho un corso che appunto insegna a manifestare i propri desideri attraverso i tarocchi e ad amplificare il proprio potere magico attraverso corrispondenze di vario tipo, tra cui i cristalli, i pianeti, le erbe, eccetera. Si chiama Tarot Magic e al momento faccio corsi solo individuali di questo tipo. Bene, se vi è piaciuto il video mettete un like, per me è importante e iscrivetevi al canale se non l'avete già fatto e cliccate, mi raccomando, la campanella per non perdere altri video. E noi ci vediamo presto. Ciao!